أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. La lode appartiene ad Allah, il Signore dei mondi, il compassionevole, il misericordioso. Che Allah benedica il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e gli conceda la pace. Cari fratelli e sorelle, oggi inshallah parleremo della giustizia nell'Islam. Come tutti sappiamo, questa vita non può essere vissuta bene se non c'è giustizia. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala in vari versetti ha raccomandato la giustizia. Giustizia è dare ad ognuno i suoi diritti e fargli compiere i suoi doveri. Disse Allah subhanahu wa ta'ala in Surat An-Nahl, le api, versetto 90, in verità Allah ha ordinato la giustizia e la benevolenza e la generosità nei confronti dei parenti. Ha proibito la dissolutezza che è riprovevole e la ribellione. Egli vi ammonisce affinché ve ne ricordiate. E disse anche in Surat An-Nisa, le donne, versetto 58, Allah vi ordina di restituire i depositi ai loro proprietari e di giudicare con equità quando giudicate tra gli uomini. Uno dei nomi di Allah subhanahu wa ta'ala è appunto il giusto. Cari fratelli e sorelle, ci sono tanti tipi di giustizia ed ecco a voi ora alcuni esempi. La giustizia fra due contendenti. Il profeta sallallahu alaihi wasallam era il miglior giudice, ascoltava entrambe le parti e quando dava il suo giudizio diceva che il suo giudizio è dedotto da quello che aveva sentito da entrambe le parti. Se uno era più bravo ad esprimersi anche con le bugie e il giudizio poteva venire a suo favore, in verità egli era come se avesse preso un pezzo di fuoco. La giustizia nel commercio. Il musulmano deve abbondare il peso della merce che vende e non togliere da quello che sta pesando. Disse Allah subhanahu wa ta'ala nella sura Al-Mutaffifin, i frodatori, dal versetto 1 a 5. Guai ai frodatori che quando comprano esigono colma la misura, ma quando sono loro a misurare o a pesare truffano. Non pensano che saranno risuscitati in un giorno terribile. La giustizia tra i figli. Il musulmano deve essere imparziale con i suoi figli anche nei baci, così non crea l'odio tra di loro. La giustizia con la moglie. Gli uomini devono comportarsi in modo corretto e giusto con le loro mogli e assicurare loro da mangiare, da bere, dei vestiti, la casa e anche dei soldi. E se uno ha più di una donna, deve trattarle in modo imparziale. Così fece il profeta sallallahu alaihi wasallam con le sue mogli. La giustizia verso tutti. Il musulmano deve essere giusto verso tutti, sia che siano musulmani o no, anche se sono dei nemici. Disse Allah subhanahu wa ta'ala nella Surat Al-Maida, la tavola imbandita, versetto 8. O voi che credete, siate testimoni sinceri davanti ad Allah secondo giustizia. Non vi spinga all'iniquità l'odio per un certo popolo. Siate equi. Disse anche in Surat Ash-Shura, i poeti, versetto 183. Non date agli uomini meno di quel che spetta loro e non corrompete la terra portandovi disordini. Essere giusti anche nella testimonianza. L'Islam considera la testimonianza del falso sottogiuramento uno dei più grandi peccati capitali. Cari fratelli e sorelle, la giustizia ha dei pregi. Questi pregi sono di infondere in ogni persona la sicurezza sia per il povero che per il ricco, per il debole e per il forte, e dà agli uomini un senso di rispetto e di orgoglio nella loro vita. La giustizia
è comunemente l'amore tra le persone, tra il governante e il cittadino. La giustizia impedisce l'oppressione, l'avidità e protegge i diritti, la proprietà e l'onore. Che la pace e la benedizione di Allah subhanahu wa ta'ala scendano sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la sua famiglia, su di noi, le nostre famiglie e su tutti i fratelli musulmani. Amen.